Quinta bustina signore e signori, e naturalmente qua non abbiamo colore, ma andiamo avanti comunque con Jimby, poi vabbè niente, ma Spandam, Sanji, dietro niente raga, non vedo sbrillucci particolari. Bartolomeo, non ci interessi tu, Lucci va bene che sei figo e sei grosso, ma cerchiamo qualcosa di più corposo.